... ... ... Chiudete i capi e i vostri velacci! Calate le vele, ciurma! Calate le vele, ciurma! Capitano, acqua! Capitano! Conçoe-me! Vuelvo a matirlo! Credo che molto tardi. A metilo! Idiota! ¿Creías que no te veríamos? No puedes estar ahí arriba! Esa por aquí! Prendete! Grazie a tutti. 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 Un bel bottino.